Madonna che bello! Ma sei bellissimo Tato! Ciao! Oddio! Sì come morbido! Ma ti viene voglia di adottarne uno? Peccato che poi diventano 50 volte più bello! Ciao! Bellissimo! Ma sei un bellissimo capriolo! Oddio! Guarda che bello i colori dietro! Mettete un filo lì al sole che si vede meglio! Oddio che bello! Ciao! Ma stai lì tranquillo alla fine dai non è proprio... Se non lo vedevo lo trinciamo! Che bello! Adesso poi lo liberiamo? Sì!